Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi ascoltiamo Filtri di Villa Banks. Chiedo scusa se è un aspetto un po' disgustoso, ma mi sono svegliato circa mezz'ora fa, non avevo un cazzo da fare, ho detto registriamo questa reaction, faccio subito un coming out esplosivo, è la prima volta in vita mia che ascolto Villa Banks. Lui in realtà mi sta anche simpatico proprio come ragazzo, però quello che ho sentito nelle Instagram stories o comunque ogni tanto di sfuggita non mi ha mai convinto troppo e di conseguenza non l'ho mai ascoltato. Fatto sta che venerdì è uscito questo tape, Filtri, e mi sembrava una cosa carina fare una reaction in cui appunto lo ascoltassi anche effettivamente per la prima volta per vedere un po' cosa potrebbe succedere. Partiamo con la prima traccia, Il Doc featuring Papa V. Serve una che mi succhi. Ah, ho capito questa qual è. 14 febbraio, 9 tra alterno, sto riempiendo il calendario. La gestimo l'assi, su casa memoria e tasti. Se che fa riprese sta diventando ambidastri. Non sto mai a corto e ti segni a fare sport. Troppo che nella Sprite si diverte troppo a fare porno. Okay. Ma appena farò un giro dal doc. Come muovi sedere, ti devi far vedere. Spo mezz'ora libera mercoledì sera. Porta le tue amiche Angelica e Sara. Nel cesso un bel bocchino per San Valentino. Non mi serve una modella, basta che sia una cavalla. Quando mi guarda la spingo più forte. Come un cliente viene 5 volte a non dirmi che cosa devo fare oggi. Che sono ancora in town e non voglio avere impegni. Ok, questa per esempio era una canzone che avevo sentito un centinaio di volte sulle Instagram stories, ma quella parte iniziale del succhiare il cazzo per il 14 febbraio avevo detto ok, carina, ci sta, però non l'avevo mai aperta, non l'avevo mai ascoltata tutta perché non mi ispirava. Devo dire che adesso che l'ho ascoltata tutta è molto più bella di quella prima parte, che secondo me, al di là del meme, non voglio dire un po' cringe, però non mi aveva fatto impazzire. Invece c'è un bel ritornello, bella anche la strofa di Banks, anche quella di Papa V, lo chiamerò così, ti chiedo scusa. Ci sta come intro, mi piace. Andiamo con la seconda canzone, Papi Remix. Nel porno, glielo do, glielo rito, poi torno. Quanti, contanti, li vede e poi contenta. Se sparito Udini, mi ha lasciato nella merda. Sembra Gali. Voglio una che lo fa da esperta. Andiamo a letto, facciamo smackdown. Quattro dita nella sua pep. Fissole, non può essere chi un via fissole. Vedo tutta la Barcellona. Smeggiata la Wox che cola. In camera con 10 culi. Nella sua vita vuole più pepe. Nuovo culo, nuove poppe. Proprio come piace a Papi. Bella, bella, bella. Devo dire che dal titolo mi aspettavo un po' una mezza cosa reggaeton, sapendo anche le influenze che ha Banks. Ma invece oserei dire che ha influenze New York Drill. Comunque è un bel missile, belle le strofe di Villa Banks. Questo ok largo, che poi non ho capito se solo uno o sono in due, perché ho sentito più voci. Vabbè, devo riascoltarla meglio. Comunque non mi è dispiaciuto neanche lui. A quanto ho capito, Papi era una sua canzone e Villa Banks ci ha fatto un remix. Comunque, fino adesso sono più che soddisfatto. Terza traccia, Marcel. Io sono Jean-Marcel Claquet Croco. TKGL Marcel. Si ma che lingua è? Percy, pour l'instant je remplis ta sœur. J'ai snap à la gadji tes rêves. Ok, sarà francese. Comme d'appel les tac. Fast time avec des toys, c'est le trop loin du dog. Je stocke pas, je rentre par la fenêtre, tu connais la tactique. Tous les jours, je marche la tête haute. La concu éclatée, suce des biffes, fais toujours la même chose. Un ancien sur le terrain, t'as un Marcelo. Lâche à Paname, je rentre à Milan, je m'en vais à Barcelone. Niente male affatto questa. Bella, cattiva, corta e mezza rappata in francese e in italiano. Ma sinceramente ho sentito più francese che altro. Boh, fino adesso veramente top. Perché anche questo fatto che sappia alternare due lingue è una cosa alla fine molto originale, almeno in Italia. E suona bene, quindi top. Passiamo alla quarta, Porno feat Lil Kaneki e Il Genio. Mi cerchi per amore, io ci sarei per altro. Lo sai meglio di me. Cuore diviso a metà, la mia versatilità. Che mi odia, non so il perché. Bello il ritornello. Sei cattivo con me. Ok. Quando ti bagni lo sento, il cuore tuo che batte a un po'. Ti scandalizzi se piscio su una donna vera. Ok. Mamma si danza il culo se ti prendo dai fianchi. Sembriamo amanti, ma in fondo siamo anime gemelle. It.
It, veramente questa mi ha sorpreso, abbastanza introspettiva almeno per le sonorità, non tanto per il testo, mezza canzone d'amore, mi fa morire come Banks sta cantando, comunque sta in un mood amoroso, però una certa prende e dice ti prendo la fessa e la spacco, cioè è proprio epico veramente. Comunque bella sonorità, secondo me anche un po' ispirata da The Weeknd, Blinding Lights, anche se non è proprio quella roba, ma il beat nelle strofe me l'ha ricordata molto. Comunque passiamo alla prossima, Mania del controllo, feat. ACP. Nelle tasche valo, facevamo soldi con la Dawi. Anche nella fretta di fare le cose, non ho mai niente a caso. Ok. Voglio del controllo, il tuo Beat cuore non è posto 2016 sembra. sostituto. Posso lo stesso però, curarmi col sesso. Il condram ci fa il vostro imposto, ci piatto per te in Ok. casa. Mani di controllo, tu sei un lance, sembra un chihuahua. Sembra un flow di Travis. Wow, senti che flow. Nelle tasche valo, facevamo soldi con la fretta di fare le cose, non è mai niente a casa. Molto figa anche questa, forse ancora di più della precedente introspettiva perché c'è anche, diciamo, un bel testo. Featuring questo HCP. Sicuramente non l'avrò pronunciato correttamente, è un francese, io non conosco pressoché nessuno in Francia, o meglio, li ascoltavo prima 2016-17, ma è una scena che non seguo da un bel po'. Però non mi è dispiaciuto affatto, devo dire che il francese alla fine su questi beat anche un po' trap, infatti mi ha dato un po' le vibes 2016, tipo, suona sempre molto bene. Passiamo alla prossima traccia, Cresima featuring Taxi B. So che lo arresti come Ok. ricevere un miracolo. Le tue parole morte sono. Ti Oh. sotterrò in camera. Mi hai fatto credere che oltre te non c'era niente. Mi hai Tornello. fatto crazy. Mi hai fatto crazy. Mi hai fatto crazy. In coda per te. Ci volevo stare io. Soltanto per il brivido. Si vede, sei la tipica che ascolta ciò che dicono. Chi meglio mi conosce se non mi hai sfidato. Senza storia, non farò la fine degli altri piuttosto. Harakiri, succhia pure se vuoi. Ho la pure sex toy, registro, fai piano se resti. Veramente inaspettata e bellissima, fino ad ora credo sia la mia preferita, forse insieme ad un'altra, ma proprio un bel mood. Taxi qua mi ha veramente sorpreso, ci è stato benissimo, ha fatto un bel ritornello, con questo mood un po' malinconico, anche le strofe di Banks non sono state affatto male, ma qui Taxi per me si è superato. Amore Toxic, feat. Random. Mi sono preso una cotta. Oh. Mi ero promesso che era l'ultima volta. Un po' di Mi dà un po' di me vibes di dentro di Guatemala di te. Swae Lee. Una dolce relazione tossica. Io ti odio, tu mi odi. Mazza, Dimmi oh. cosa ci Senti facciamo che beat. insieme. Perché sono con te invece di Angelo Noemi. Dimmi che non sei come le altre. Tutto volatile, l'amore che prove. Scomparirei il Mazza, che giorno che le flow. trovi. Non posso trovarmi, nascondo il cellulare altrove. No. Mi ero promesso che era l'ultima volta. Come mi tocchi. Mi ricordo mi dicevi che questa calma non sarebbe diventata tempesta. E se mi odi allora prendi e vai. Se Va lo vuoi bene. te lo prendi e vai. E non mi sai dire di Insomma. no. Non sai dire di no. Molto figa anche questa. Se non ci fosse stato Random mi sarebbe piaciuto anche di più. Ma più che altro non perché fa una brutta strofa, ma perché proprio come artista non fa, diciamo, quella roba che piace a me. Invece Villa Banks ci è stato veramente bene. Come dicevo anche prima, mi ha dato un po' di vibes di Swae Lee, Guatemala. Comunque questo mood un po'. Non lo so definire, inutile. E ho notato anche una cosa, l'album è partito in maniera molto hard con quelle prime tre tracce, poi da porno piano piano ha incominciato a sfumare fino ad arrivare a canzoni come Cresima e appunto Amore Toxic e la prossima è Rompo Fit Boroboro e Mi sto cagando sotto. E già sabe se filosofo. I chiede che le rompo tu. Ok. Chiede che le rompo pom pom Oh. pom pom. Quiere que le rompo, que la pongo en rotación. Puta maldita perra, quiere muchas Tengo contusiones. mucho amor, pero no es por ti. Es una relación Mazza Villa deportiva. Banks. Sto entrenando mentre sto facendo hockey. Abbiamo una peli, la subimos en los niveles. No me quiero despertar. Yo no quiero tu No, amistad. ragazzi. Sabes que
preso i boroboro con il filosofo, con putas nello studio che non sciupan pal microfono. Anche in questo caso, se fosse stato un singolo di Villa Banks mi sarebbe piaciuto molto di più. Boroboro già, diciamo, non mi sta simpaticissimo, ma tralasciando simpatie e antipatie, la sua strofa non mi è sembrata niente di che. Cioè, per me Villa Banks su questa wave, ma anche in generale con la parlata in spagnolo, no? È molto più naturale e mi è piaciuto di più di Boroboro, sinceramente. A me in realtà la roba mezza reggaeton, l'ho detto anche qualche altra volta, non mi fa impazzire per niente, a parte qualcuno, ma molto poco. Però questa veramente spacca. Passiamo alla prossima, Story featuring Ketama. Mi darai dell'uomo di merda, come tutte le mie ex, fumo pexa e ci penso, ma costo di finire solo, io rimango quello che sono. Soldi, la droga, non stare insieme, lo sai meglio di me, lo cacchiera, ma mi intima, vista sul tomo, ma non fare storie con me. La gente ti dirà cose, tu non sei un a caso, con quelle gambe sempre aperte. Kind of story, Calvin Klein, Fear for Spice. Capito che siamo sotto la coperta, culo tanto è vita stretta, quindi non perdiamo tempo. Sono veramente stupito perché mi sta piacendo molto. Ma vedete, anche in questa canzone c'è Ketama, che comunque è uno dei miei rapper preferiti rimasti in Italia. Però gli preferisco Villa Banks, cioè è incredibile. Io questo non l'avevo mai ascoltato, ma devo dire che mi sta veramente sorprendendo un casino e credo che mi recupererò tutto, perché veramente fino adesso è un progetto pieno di influenze diverse da ogni parte e lui comunque riesce a fare tutto bene. Anche vedete pezzi più introspettivi come questi, o comunque pezzi come abbiamo sentito prima Rompo o il Doc, è veramente una bestia. Passiamo alla penultima, Perros. Es la de mis pedales. Tú no tienes flow, te compraste metales. Tú y yo no somos iguales. Y tú ya sabes cómo sabes. Por eso a ti te sabes. Por eso tú me llamas para enseñarme lo que sabes. Aquí somos perros para la perra. Aquí somos perros para la perra. Déjalo los perros para la perra. Déjalo los perros para la perra. Yo soy perro para la perra. Esta noche que me va mamá la verga. La ma que tengo cerca. Trabajé todo el día, pero te doy duro. Maldita, lo quiere mucho, glielo adotto. Impossibile non ballare su questo beat, questo lo ammetto, perché ti prende un casino. Villa Banks, ripeto, ancora veramente forte, perché comunque parla e rappa in spagnolo con una scioltezza che secondo me non è da tutti. Non la mia preferita, perché comunque non sono proprio le sonorità che mi piacciono, però ammetto che mi ha abbastanza preso. Ultima traccia, Vivere featuring Franchino. Oh, ma che sto a sentire? Com'è vivere? Sto stranito. Vivere, volare, scopare. Giustamente. Spogliamoci tutti. Viviamo nudi. Sei bellissima stasera. La verità, vuoi saperla? Vieni con me, vola. Sicuramente un outro alquanto insolita, non credo mai di aver sentito una canzone così come appunto ultima traccia del disco, featuring Franchino, che è un DJ anche abbastanza famoso in Italia. Io non capisco nulla di questo genere. Ci sta, prendiamola per quello che è. Diciamo che la sua parte parlata, perché non la definirei proprio cantata, mi ha ricordato molto i freestyle che faceva in ritiro con la nazionale cantante, e quindi mi ha fatto un po' ridere. Però comunque ci sta come traccia. Che dire di tutto l'intero progetto, signori? Sinceramente mi ha sorpreso un casino. È un album veramente fatto bene, come ho detto prima, con un sacco di influenze da più parti, anche magari del mondo, come per esempio il reggaeton, poi un po' di francese. È figo, lui riesce a fare tutto molto bene, è anche abbastanza versatile come artista. Mi sento onestamente un po' coglione ad aver dormito su Villa Banks fino ad oggi, ma l'importante è recuperare. Credo che veramente mi recupererò tutto quello che ha fatto, perché mi ha colpito molto. Voi cosa ne pensate? L'album vi è piaciuto?
appunto, avete una traccia preferita, cosa ne pensate di Villa Banks? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, mi invito ovviamente a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo. Slatt!